oh ma sti calabresi la vincita è una partita o no? però aspetta che mi tolgo la pettorina non si vede i uve ma va pirla ricordati che stasera sono cazzo i tuoi registrati qua eh chissà se perde figa che la mando per posta stasera prevedo Marcello tu non stai parlando uno a uno gol di Ibrahimovic e autoretta di Materazzi voi non segnate ma per noi è un pareggio buono i cazzo di calabresi non possono vincere una partita vincita è una vergogna figlia Marco queste qua le metto su Youtube eh state perdendo il nome della Calabria qua questi lombardi che non sanno nemmeno dove è il pallone non vincete una partita è una vergogna vincita veramente vincita veramente vincita veramente tutti i lombardi che non sanno nemmeno dove è il pallone non vincete una partita abituati nei sassi no? nelle pietre dai dai non vincita vincita